No, non mi partete di un nuovo partito. Io ne ho fatti due a chiede. E' un'altra cosa. E' un'altra cosa. E' un'altra cosa. Senza valida, Smith, di Azenkila da Mertrao, un'altra cosa. C'è un'altra cosa. Già che ha alzato la batteria bianca un troppo. Il tuo ostacolo è il finlandese, di Azenkila da Mertrao. E' un'altra cosa. E' un'altra cosa. Più stabilità, più stabilità. Vai, vai continuo. Adesso vedi che scocca. Bravo. Bravissimo. Ok. Bravissimo. Ottimo. Questo ragazzo ha la qualità. Non per fare i quattro, ma c'è un futuro come regista. è un'altra cosa. è un'altra cosa.